Giallo di cornuda, chi l'ha visto svela gli ultimi messaggi telefonici tra Pascale e Sofia, toni amorevoli e non di gelosia, il caso trova nuovi scenari, i genitori dell'uomo, lui le ha sempre voluto bene. Nuovo processo per il cinquantenne finito al centro di un'indagine per foto osé di una sua allieva, andrà a giudizio per detenzione di materiale pedopornografico. Nuovo deposito delle corriere della MOM, quello di via Polveriera deve lasciare il posto al nuovo parco della cittadella sanitaria, domani l'apertura delle buste. 2.300.000 euro recuperati dall'evasione fiscale destinati al sociale sono uno dei dati della collaborazione tra sindacati e Comune di Treviso negli ultimi 5 anni. All'età di 88 anni, quasi 89, Giancarlo Gentilini si risposa a Palazzo Rinaldi, ci sono tanto di pubblicazioni, la notizia ha fatto il giro di Treviso. Donne in corsa per la prevenzione, torna domenica a Treviso in rosa, manifestazione che quest'anno ha toccato il record delle oltre 16.000 donne partecipanti. E domani alla via il Giro d'Italia, la carovana rosa sarà in Veneto e nella Marca il 18 maggio, attesa nel capoluogo e a Nervesa della Battaglia. Spettatori di Antena 3, buonasera e ben ritrovati con l'informazione dalla provincia di Treviso e il giallo di cornuda che torna in primo piano perché chi l'ha visto ieri sera ha svelato gli ultimi messaggi telefonici fra Pascal e Sofia, toni amorevoli e non di gelosia, per questo il caso trova nuovi scenari. Siamo stati a Cornuda, siamo tornati a Cornuda a sentire i genitori di Pascal proprio su quegli ultimi messaggi. Sentiamo. Come diceva, come la se uno aveva, se Pascal aveva qualcosa contro di Sofia, non diceva queste parole, questa grazia che aveva con lei. Pascal non ha copato la Sofia. Le parole dolci e affettuose rivolte a Sofia pochi giorni prima che lei scomparisse ora sono la prova per i genitori di Pascal che l'uomo morto suicida non è il colpevole dell'omicidio della 43enne ucraina. Ma sei stanca, amore? Oh mio cucù. Vado giù. Scemo che bello. Ne sono convinti i genitori Eliane e Angelo, loro figlio non era pazzo di gelosia e non può aver fatto del male a Sofia. Siete una persona sola tutti e due. Molto innamorati. Molto innamorate, sempre. Pascal non aveva dei rancori, non aveva della rabbia nei confronti di Sofia. No, assolutamente no. Ci voleva troppo bene. Il giallo di cornuda si infittisce dopo le registrazioni delle telefonate tra Sofia Munnik e Daniel Pascal andate in onda ieri sera a Chi l'ha visto. Ok, ci vediamo domani, ok? Un bacione sul naso, ok? E anche pupa. Ciao Stella, buonanotte. Toni da innamorati nelle telefonate conservate nelle registrazioni dei computer che lasciano intuire una forte intesa fra i due conviventi, anche sulle relazioni che Sofia intratteneva con i suoi amanti, relazioni che hanno letteralmente sbalordito i genitori dell'uomo. No, perché io la casa la lascio così come avete lasciato ieri. Non immaginavo questo. Sono rimasto molto male con quello come si è comportata lei, ecco. Risentire la voce di Pascal ha suscitato nei genitori un profondo dolore, ma anche un atroce dubbio. Pascal forse non si è suicidato. La voce Pascal mi ha fatto molto male e adesso, pensando a tante cose, sono in train di domandare se realmente il suicidio di Pascal è un suicidio o se non un suicidio provocato, perché hi ha tante cose che non sono chiare. Lei non poteva più cavarsi fuori da tutte le storie che aveva. Penso questo. E che si è trovato in una situazione dove non è più capace di andare in trio. C'è un assassino in libertà allora a questo punto, secondo voi? Sì. Visto ieri sera, penso che c'è. Speriamo che va avanti, che si trova la verità, è quel che dobbiamo sapere, per avere la pace di due famiglie, della Valentina e di noi. Prima di rivelarsi purtroppo un omicidio, è stato a lungo un caso di scomparsa, quello di Sofia Melnik. A proposito di persone scomparse, sono ore di grande apprensione a Moriago della Battaglia per
la sorte di Osvaldo Scattolin, 46enne, giardiniere, molto conosciuto nella zona, che non dà notizie di sé da lunedì scorso. Si è attivata una vera e propria task force, come vediamo nelle immagini, da parte anche dei vigili del fuoco, della protezione civile, dei carabinieri, per cercare l'uomo. Indagano i carabinieri della compagnia di Vittorio Veneto. Su Facebook ci sono stati diversi appelli degli amici per agevolare le ricerche. È scomparso sia lui che la bicicletta nera che era solito utilizzare. Il 46enne, stando a quanto riferito da alcuni amici, avrebbe lasciato a casa il telefono cellulare. Fa parte di una famiglia molto numerosa, con ben 6 tra fratelli e sorelle, nessuno dei quali però risiede nel comune di Moriago. Mobilitato in queste ore anche il sindaco Giuseppe Tonello, che conosce l'uomo e quindi è in angoscia come i familiari. Come dicevamo, le ricerche interessano i comuni di Pederobba, Vidor, Crocetta del Montello e Moriago della Battaglia. Chi avesse segnalazioni utili e che avesse riconosciuto il volto di quell'uomo è pregato quindi di contattare immediatamente il 112 per dare informazioni. Adesso la cronaca giudiziaria con le foto osè dell'allieva sedicenne. Era il caso perché qui era finito a processo un insegnante trevigiano, un professore trevigiano. Adesso per lui si profila però un nuovo procedimento. Imputazione coatta per il docente cinquantenne finito al centro di un'indagine per foto osè di una sua allieva sedicenne, nonostante l'uomo, insegnante in un liceo di Treviso, abbia già patteggiato 2 mesi e 10 giorni per atti sessuali con minore. Si profila per lui il processo per l'accusa di detenzione di materiale pedopornografico. Il Tribunale di Venezia ha infatti respinto la richiesta di archiviazione della procura e disposto l'imputazione coatta. La vicenda destò molto scalpore lo scorso autunno a Treviso, quando si scoprirono sul telefono del docente delle foto dal contenuto inequivocabile che una sua allieva minorenne gli aveva inviato. L'insegnante si è sempre difeso con forza, respingendo le accuse, per una vicenda che gli è costata anche il posto di lavoro, visto che lo scorso dicembre, dopo mesi di aspettativa, l'insegnante si è dimesso. Il caso, che sembrava concluso, ora si riapre con la decisione del GIP di procedere con l'imputazione coatta per detenzione di materiale pedopornografico. Ancora la cronaca con il furto avvenuto nella notte nel garage della famiglia Varisco in via Sartorio a Treviso. Ignoti si sono introdotti nella proprietà dei maestri artigiani dei cristalli, forando la lamiera del portone del garage e portando via la bicicletta da donna, 2 paia di ruote in carbonio, 2 paia di scarpe, un caschetto e degli occhiali da ciclismo. A valore alcune migliaia di euro, un colpo mirato, secondo Marco Varisco, non il primo furto subito dalla famiglia, visto che a novembre, con modalità analoghe da quello stesso garage, era stata portata via un'altra bici del valore di 10.000 euro, furto che è stato ovviamente denunciato alla polizia. Restiamo in città, però lasciamo la cronaca per il momento per parlare del trasporto pubblico e parlare di MOM, il nuovo deposito degli autobus della MOM al posto dell'attuale di via Polveriera. Domani verranno aperte le buste del bando indetto dall'azienda di trasporto. Aumentare le corse dopo le 20, così da venire incontro anche alle esigenze di chi vuole utilizzare il mezzo pubblico per spostarsi la sera. Obiettivi ambiziosi quelli di MOM per gli anni a venire, nei quali l'azienda di trasporto intende proseguire con gli investimenti non solo sui mezzi ma anche sulle infrastrutture e la logistica, a partire dai nuovi depositi dei bus. Il deposito di Castelfranco in primis, perché è uno degli obiettivi che andremo a definire all'inizio dell'anno 2019, ma anche un deposito nuovo a Treviso. Abbiamo fatto una gara e domani apriremo le buste per verificare la bontà dell'offerta. Domani dunque si conosceranno termini dell'offerta del bando di oltre 6 milioni di euro per il nuovo deposito che dovrebbe sostituire l'attuale di via Polveriera, destinato a diventare il nuovo parcheggio della cittadella della salute dell'ULSS 2, e si conoscerà anche l'ubicazione dell'area, almeno 30.000 metri quadrati, che dovrà essere attrezzata con area di sosta, autolavaggio, distributore di carburante. Intanto MOM incassa i risultati dell'analisi sull'indice di soddisfazione dei clienti, che cresce di quasi 2 punti percentuali, passando da 89,2 al 91,1%. Uno dei punti fondamentali che ci riconosce la clientela è la sicurezza a bordo, in senso inteso come furti, come borseggiamenti e come anche stile di guida, ed è uno dei nostri leitmotiv.
Da migliorare, secondo le osservazioni degli utenti, la puntualità e l'affollamento dei mezzi, il costo dei biglietti con agevolazioni per chi viaggia di più, il comfort di viaggio, la pulizia ed il decoro delle fermate. Sulla questione sicurezza, dopo le criticità più volte emerse in passato, l'azienda ritiene di aver fatto grandi passi in avanti grazie all'ausilio di vigilantes privati. Da quando abbiamo messo poi le guardie giurate la situazione per fortuna è migliorata, non abbiamo avuto poi di casi eclatanti. Il debito del Comune di Treviso è sceso dai 56,6 milioni del 2013 ai 29 milioni dello scorso anno, con la previsione di abbassarsi fino a poco più di 13 milioni nel 2020. È una spesa corrente scesa di 14 milioni, ma gli interventi sul sociale non sono diminuiti. Presentato oggi a Treviso il bilancio dei 5 anni di collaborazione tra sindacati e Comune di Treviso. 2.300.000 euro di imposte non versate recuperate solo nel 2017 dal Comune di Treviso e destinate ad iniziative volte all'aiuto delle fasce più deboli della popolazione. Regolamento dell'addizionale comunale, modificato introducendo l'esenzione per i redditi più bassi e la progressione delle aliquote, il 24% delle risorse comunali investiti per il sostegno delle famiglie bisognose. Sono alcuni dei risultati dei 5 anni di contrattazione sociale tra Comune di Treviso e sindacati che hanno tracciato un bilancio in occasione del rinnovo della firma della Convenzione per il 2018. 5 anni di lavoro per cercare di dare maggiore ridistribuzione, maggiore equità e maggiori servizi, perché la ridistribuzione avviene anche attraverso i servizi, che sono di vario tipo, non solo di carattere sociale, ma anche di carattere assistenziale e anche di qualità della vita all'interno di una città. Importanti, sottolineano i sindacati, i risultati raggiunti dalla collaborazione con l'amministrazione comunale. L'esenzione e la progressività è un risultato ottenuto grazie alla spinta del sindacato, ma anche il recupero delle risorse economiche che hanno permesso il mantenimento a livelli, diciamo, pre-crisi, mi viene da utilizzare questo termine, dell'intervento sull'ambito sociale. Finalmente ci siamo trovati riconosciuti come interlocutori che portano delle istanze importanti per le politiche di una comunità e di un comune capoluogo della provincia. Tra le iniziative maggiormente apprezzate dalle parti sociali anche il fondo per chi senza colpa non riesce a pagare l'affitto. Fondo di morosità incolpevole per quelle situazioni di affitto esistenti in cui non per volontà ma per situazioni sociali viene meno il reddito dell'affittuario, per dare, e qua va dato atto che il sostegno il Comune lo ha sempre dato, pur essendo venuto meno il fondo a livello nazionale. Adesso il tema dell'autonomia, la richiesta, l'esigenza dell'autonomia dopo il referendum del 22 ottobre. La mancanza di un governo a Roma, e sappiamo quanto lo stallo continua in questi giorni. Lunedì il Presidente Mattarella ha indetto un giorno decisivo, probabilmente sulle consultazioni, che appunto si chiuderà in una giornata. Bene, questo stallo di governo ha fermato giocoforza il percorso dell'autonomia veneta. Allora c'è l'appello di oggi dal Presidente del Consiglio regionale Ciambetti: i partiti escano da questo stallo. Sentiamo. La mancanza di un governo nei pieni poteri purtroppo sta ritardando, appunto, anzi è in condizioni probabilmente di stand-by, di stallo, la trattativa sull'autonomia, sulla quale come Regione Veneto, come sempre, avevamo lavorato per bene, e anche facendo una legge di oltre 60 articoli in 3 settimane. Quindi auspichiamo che arrivi un interlocutore con il quale confrontarci, con il quale appunto avere anche una trattativa che sia chiara e diretta, specialmente nei confronti dei ministeri, sia per competenze che per risorse. La trattativa per l'autonomia del Veneto non può proseguire con il governo Gentiloni, scaduto come un vasetto di yogurt dimenticato in frigo. Il Presidente del Consiglio regionale Roberto Ciambetti invita i partiti a uscire dallo stallo. I cittadini si sono espressi con chiarezza, sostiene, e le condizioni per formare un esecutivo ci sono. Le indicazioni, diciamo, rimarcate dai cittadini dopo le elezioni di Molise e quelle del Friuli sono chiare. L'indicazione avuta il 4 di marzo, anche in questo caso è chiara, una coalizione ha vinto. Speriamo appunto che si arrivi a sbloccare questa situazione, ripeto, soprattutto parlando da legislatore veneto, per avere un interlocutore con il quale raggiungere accordi e portare a casa l'autonomia che i veneti si aspettano. Se invece lo stallo si dimostrasse irrisolvibile, invita Ciambetti, non si perda tempo nel tornare alle urne. I veneti che hanno votato a ottobre per l'autonomia meritano risposte in tempi ragionevoli.
però deve esserci anche un cambio, una modifica magari anche piccola della legge elettorale che preveda un premio di maggioranza e che dia una certezza di avere un interlocutore chiaro e un Parlamento nella pienezza dei poteri, ma anche con un governo che sia assolutamente espressione del voto dei cittadini. Torniamo a Treviso adesso, dove oggi non si parlava d'altro, e cioè delle seconde nozze per lo sceriffo Giancarlo Gentilini, alla bella età di 88 anni, quasi 89, dunque amici e anche rivali che gli fanno gli auguri. Gli auguro con tutto il cuore una grande felicità e poi magari gli chiedo anche di celebrare il matrimonio, che sarebbe veramente bellissimo. Lo sceriffo Giancarlo Gentilini si risposa a 88 anni, quasi 89, convolerà a nozze a breve, addirittura entro la fine del mese, dice, con la 72enne Maria Assunta Pace, originaria di Potenza, trevigiana da sempre. Le pubblicazioni all'albo pretorio del comune non mentono. Non sono capace di vivere da solo, ha ammesso lo sceriffo, vedovo dallo scorso ottobre, quando dopo lunghi anni trascorsi in casa di riposo si era spenta la sua Teresa, che lui andava a trovare ogni mattina immancabile, e da sempre conosceva anche Maria Assunta. Si incrociavano sul bus quando lui, dipendente dell'ufficio legale di Cassamarca, lo prendeva per andare in banca. Un segreto fino ad oggi mantenuto anche con i fedelissimi, quello delle nozze. Restio a mettere in piazza la sua vita privata, oggi, salito agli onori della cronaca rosa, al solito ritrovo con gli amici, la trattoria e i due mori, non si è visto, dove era atteso come ogni giorno e oggi più del solito. L'ho chiamato ma non mi ha risposto, se avrà altre attività da fare in questo momento. Comunque sono contento per lui, in modo che da tanti anni che ci conosciamo perlomeno è tranquillo adesso quando va a casa. È una cosa straordinaria secondo me, non bisogna mai perdere la fiducia nemmeno con l'età, ma lui ce n'ha dato parecchie dimostrazioni che la fiducia non la perde mai. E allora per questo motivo ho pensato oggi di comprare un bouquet, di offrirglielo a lui perché glielo porta a casa a chi l'ha assistito in questi momenti tristi e bui, i momenti che lui ha vissuto senza la sua carissima moglie. Speravo di trovarlo per congratularmi con un galantuomo. Credo che abbia ancora questa sua scelta, gli dia maggiori energie per andare avanti, per combattere, perché è un leone ruggente. Felici anche i familiari, come testimonia il cognato Marcello Cendron. Lui e lo sceriffo avevano sposato 2 sorelle. Mi fa piacere per lui, perché alla sua età avrà bisogno senz'altro di essere accompagnato, di essere custodito, e mi fa piacere benissimo che faccia questo passo, e se lui si sente di farlo, ben venga. Noi siamo tutti felici e contenti. Per Giancarlo Gentilini sempre sull'onda. I bip bip, urra! I bip bip, urra! I bip bip, urra, urra, urra! Giancarlo Gentilini, come sappiamo, è impegnato ovviamente anche in queste elezioni amministrative con la lista Zaia-Gentilini, e intanto sul fronte elezioni comunali di Treviso, cambio in corsa del candidato sindaco del Popolo della Famiglia. Il movimento, con tanto di conferenza stampa, lo ricorderete, aveva già presentato un volto noto in città come candidato, Beppi Bisetto, che tuttavia per impegni personali irrinunciabili è costretto a fare un passo indietro. Allora si presenterà come capolista a sostegno di Carla Condurso, 47 anni, avvocato, già candidata alle ultime politiche, in passato alle comunali di Treviso e di Villorba. Dunque con Carla Condurso, sesta candidata, Maristella Caldato di Treviso unica, non è dunque più l'unica donna in corsa tra i 6 in lizza per Casugana, quindi 2 le donne in corsa per Casugana. Per ora, se non ci saranno altre novità nei prossimi giorni. Adesso una brevissima pausa pubblicitaria. Rieccoci in studio con il telegiornale di Treviso, e dunque adesso andiamo a Nervesa della Battaglia. Mancano pochi giorni alla inaugurazione del restauro dell'ex monastero benedettino, il complesso della Basilica di Sant'Eustachio Nervesa della Battaglia. Allora ci facciamo guidare dal sindaco Fabio Bettori, che è stato uno dei promotori di questa importante operazione di restauro. Sentiamo.
Dalla collina che sovrasta Nervesa della Battaglia, il complesso dell'abbazia di Sant'Eustachio risplende in tutta la sua bellezza. È terminato il restauro conservativo dell'ex monastero benedettino fondato dai Collalto. Fra una settimana ci sarà l'inaugurazione e la collettività potrà finalmente usufruire di un bene di interesse storico. Sabato 12 maggio l'inaugurazione dell'abbazia, un evento tanto atteso. Beh, sicuramente sì, è un piacere, una grossa soddisfazione. Sabato 12 maggio inaugurare il monumento dell'abbazia di Sant'Eustachio e restituirlo a tutta la cittadinanza, un monumento storico, un monumento di importanza culturale, di importanza artistica come l'abbazia di Sant'Eustachio. L'intervento di recupero voluto dall'amministrazione di Nervesa e dal sindaco Fabio Vettori è finanziato dalla società agricola Giusti dal Coll, a cui il comune ha dato in concessione l'uso del sito a fronte del restauro, della manutenzione e dell'apertura al pubblico. Un restauro fortemente voluto dal primo cittadino. Oltre ad aver trovato un'abbazia interclusa, era letteralmente attaccata dalle edere e che andavano sostanzialmente a compromettere tutte le strutture murarie e sicuramente nel giro di non molti anni sarebbe andata perduta. Che lavori sono stati fatti per restituire questo bene pubblico? Allora, i lavori che sono stati fatti, che sono stati seguiti dalla Soprintendenza dei Monumenti di Venezia, sono sostanzialmente una modesta ricostruzione della parte ex conventuale che vedete qua alle mie spalle, dove all'interno è collocata a livello interrato una sala espositiva che sarà una sala che conterrà la storia dell'abbazia ma anche del nostro paese legato alla Grande Guerra. Al piano terra una sala conferenze contenente circa 60 posti e un'altra sala espositiva al piano primo. Tengo anche a precisare che sono stati realizzati dei percorsi interni per le persone diversamente abili. Sabato 12 maggio l'inaugurazione ufficiale. E invito naturalmente tutta la mia cittadinanza e invito chiunque volesse partecipare a questo importante evento. A Treviso, torniamo a Treviso, città cardioprotetta, da oggi installato a Piazza Vittoria il primo defibrillatore esterno a portata di passanti. Chiamare subito il 118. Iniziare esponendo il torace del paziente. Sono le prime istruzioni che fornisce il defibrillatore installato su iniziativa di Comune di Treviso e ULS 2 in via Cadorna, ai piedi dell'ingresso della scuola elementare Gabelli che guarda Piazza Vittoria. Prende così avvio il progetto Treviso Città Cardioprotetta, che prevede entro una decina di giorni l'installazione di altri 11 apparecchi in altrettante zone del centro e della prima periferia, da via Roma a Borgo Cavour, da Piazza dei Signori alla Piani. Altri DAE, defibrillatori automatici esterni, verranno poi posizionati nei quartieri. Già dal 2015 si è invece incominciato a dotarne edifici comunali e palestre. Se il defibrillatore rileva che c'è una fibrillazione ventricolare, che è un ritmo spesso frequente nell'arresto cardiaco improvviso, il defibrillatore da solo si carica, seleziona la quantità di energia in base alla struttura del paziente perché ha dei meccanismi per rilevarlo, seleziona l'energia, quando è pronto questi sono programmati per essere pronti a una scarica in meno di 10 secondi. Dice all'operatore: sono pronto per la scarica, premi il tasto shock. E questa è l'unica azione che l'operatore, il soccorritore deve fare, premere il tasto. Utilizzarlo è dunque alla portata di tutti, basta seguire passo passo le istruzioni che dà l'apparecchio stesso. Trovandosi di fronte a una persona incosciente che non risponde agli stimoli, una volta chiamato il 118 si può iniziare a intervenire. In Italia ogni anno vengono colpite da arresto cardiaco 157.000 persone. Ogni minuto che passa si perdono 10 probabilità su 100 di poter salvare quella persona dall'arresto cardiaco. Da qui appunto l'importanza della diffusione, dell'insegnamento, della formazione delle manovre di compressione toracica, la diffusione del defibrillatore. Sempre a Treviso in centro oggi, tra perplessità da una parte, alcune curiosità, alcuni compiacimento per Io siamo resilienza, questa scultura inaugurata oggi in piazza Crispi, che ha attirato davvero la curiosità di molte persone. Davanti alla loggia dei Cavalieri la scultura dell'artista Cristian Balzano, installazione alta oltre 3 metri, del peso di 1,5 tonnellate, raffigura un toro a testa in giù che duplica se stessa, riverberando la propria immagine nella base a specchio, la cui forma è ottenuta dalla sovrapposizione dei
5 continenti. Un'opera già esposta a Torino è stata portata a Treviso da una banca e resterà esposta sino a ottobre tra gli sguardi, come dicevamo, della curiosità della gente per questa particolare scultura. E compiacimento c'è sicuramente per i numeri da record della Treviso in rosa che torna domenica. 16.314 partecipanti, l'edizione 2018 della Treviso in rosa brucia ogni record e si prepara alla coloratissima invasione della città da parte di donne di tutte le età, accomunate dal desiderio di partecipare alla manifestazione in assoluta libertà, camminando, correndo, spingendo il passeggino. Unici diktat: scarpe comode, maglietta rigorosamente rosa, la voglia di divertirsi e di dare un contributo alla lotta contro i tumori grazie al sostegno della Lilt. Il 6 maggio sarà una domenica di divertimento e spensieratezza, ma anche l'occasione per riflettere su temi importanti che riguardano la salute delle donne e la prevenzione. Una manifestazione nata quasi per caso nel 2015 da Treviso Atletica e Corri Treviso. Potremmo fare qualcosa per le donne a Treviso e si rivolse a me, a noi come Treviso Atletica, mentre Enrico è Corri Treviso, per organizzare questa cosa in occasione dell'arrivo del Giro d'Italia. Giro d'Italia che ricordo ha come leader della classifica la maglia rosa. E così dalle 1.600 donne del 2015 Treviso in rosa è cresciuta fino ad arrivare alle oltre 16.000 partecipanti di domenica prossima, 190 i gruppi iscritti, senza limiti d'età, dalle bimbe alle nonne. Posso dire da 0 a infinito e sono tutte ben accolte. L'anno scorso c'è stato un bellissimo record di la signora Anna, 93 anni, che cominciò la manifestazione in piedi, ma aveva 2 generazioni di parenti che spingevano accanto alla carrozzella, che non ha voluto essere montata quando è partita e non ha voluto, è scesa quando è arrivata, una cosa bellissima. La partenza del serpentone rosa alle 9:30 in Viale Dalviano, con un percorso cittadino di 5 o 9 chilometri che toccherà i luoghi più belli e suggestivi della città di Treviso. Il rosa è anche il colore della carovana rosa più famosa d'Italia, già citata nel servizio, quella del Giro d'Italia, che parte domani e toccherà anche la Marca trevigiana. Giro d'Italia per un giorno in Veneto. Manca poco alla partenza della corsa in rosa, edizione numero 101. Lo start avverrà venerdì, mentre il giro passerà nelle strade della nostra regione il 18 maggio per la 13ª tappa, Ferrara-Nervesa della Battaglia. In quell'occasione saranno 4 le province toccate dalla carovana, 2 i capoluoghi, Rovigo e Treviso. I corridori arriveranno come detto da Oltrepo, quindi attraverso il Rodigino toccheranno verso l'ora di pranzo Piove di Sacco, ma anche Cona, quindi Campagna Lupia, Mira, Mirano, Martellago nel Veneziano. Una volta raggiunta Treviso, ultimi 30 km sul Montello, tappa di 180 km pressoché pianeggianti prima del tappone dolomitico del giorno dopo. Silvano Piazza del Partito Democratico e Nicola Finco, capogruppo della Lega Nord in Consiglio regionale, sono gli ospiti fra pochissimo di 20 e 10 per parlare di politica, dalla situazione romana alle elezioni amministrative. A fra poco dunque con 20 e 10 e vi lascio adesso alle previsioni del tempo. Grazie per averci seguito, arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere. Ben ritrovati al meteo di Antenna 3. Vortice ciclonico in azione sull'Italia, maltempo diffuso. Vediamo il dettaglio di venerdì 4 maggio. Sul Veneto tempo molto instabile, con piogge e temporali diffusi un po' su tutti i settori, sin dal mattino e per tutto l'arco della giornata. Qualche spazio più asciutto e anche soleggiato sarà possibile sul Rodigino. Temperature minime tra 14 e 17 gradi, valori massimi compresi invece tra 18 e 24 gradi. Situazione del tutto simile sul Friuli Venezia Giulia, dove sarà molto perturbato. Rovesci e temporali piuttosto diffusi sulla nostra regione, con fenomeni che saranno anche forti e con rischio di locali nubifragi, in particolare in serata. Le temperature minime saranno comprese tra 15 e 16 gradi, massime piuttosto gradevoli tra 22 e 25 gradi.
Condizioni di maltempo anche sul Trentino Alto Adige, la situazione non cambia di molto. Anche qui il tempo sarà molto instabile, con precipitazioni anche intense possibili un po' su tutti i settori della nostra regione, ma migliorerà in nottata. Le temperature minime si attesteranno intorno ai 15 gradi, valori massimi compresi tra 22 e 23 gradi circa. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere.